se vuoi creare il tuo CMS e programmarlo in base alle tue esigenze, sei nel posto giusto. Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Odla. La scorsa videoguida ci siamo lasciati con l'introduzione alla personalizzazione dei nostri menu, abbiamo definito la possibilità di modificare lo sfondo per i nostri menu e il font size per i nostri menu. Oggi, come promesso nella scorsa videoguida, continuiamo la programmazione di questa sezione definendo ulteriori parametri di configurazione. Ora quello che vogliamo fare è personalizzare anche il colore delle nostre voci e dovremo considerare il caso in cui sia stato specificato un titolo per il nostro menu, come nel caso dell'area riservata, e quindi distingueremo la personalizzazione del titolo e il colore per quanto riguarda le voci del menu, e il caso in cui invece non sia stato specificato. Quindi gli diremo, aperto il PHP, e gli diremo if row menu al campo titolo menu è diverso da stringa vuota, aperta graffa e chiusa graffa, e al suo interno definiamo la riga, quindi font color titolo menu, e quindi definiremo le righe per i colori, quindi rosso, e qua sarà font red font, anzi red titolo la chiamiamo, e la funzione la chiamiamo set color, quindi red titolo, green titolo e blu titolo. Quindi se è stato specificato un titolo per il nostro menu, va a definire la possibilità di specificare il colore per il titolo, e poi al di fuori ci mettiamo, quindi qua va chiusa la graffa, al di fuori ci mettiamo l'altro tr invece per le voci, quindi set, quindi font color item menu, e quindi red item, green item e blue item. E per quanto riguarda invece la funzione, richiamiamo la stessa, quindi definiremo la funzione set color, quindi set color, che prende sempre l'identificativo in ingresso. Ci recuperiamo innanzitutto quelle degli item che sono sicuramente specificati, e quindi red, e quindi var red document get element red item, green item e blue item, e quindi abbiamo definito il color item. Perfetto. Poi quello che dobbiamo fare è identificare il nostro menu, quindi var ul document get element by id, poi gli diciamo if ul.children all'indice 1, quindi il primo figlio che trova, .id è uguale a titolo. Allora ricaviamo anche le occorrenze e quindi i colori per i titoli, e quindi gli diciamo red titolo, red x, poi red x titolo sarà uguale a red titolo, e poi ovviamente se red x titolo è minore di 1 li concateniamo lo 0. Perfetto, quindi facciamo lo stesso con gli altri.
e ovviamente quindi qua la rinominiamo in color titolo è uguale a red x titolo, green x titolo e blu x titolo. Perfetto, quindi abbiamo anche così ricavato nel caso il colore per il titolo. Questo document è relativo alla vecchia funzione, quindi lo cancelliamo. Poi quello che dobbiamo fare è identificare gli LI all'interno dell'UL e quindi gli diremo var lista LI è uguale a ul.getElements by tag name e qua ci mettiamo LI, quindi identifichiamo gli LI all'interno dell'UL selezionato. Poi facciamo partire un ciclo for e gli diciamo for i uguale 0, i minore di lista li.length, quindi la lunghezza. Incrementiamo la nostra variabile e per ogni ciclo for gli diciamo if lista li all'indice i punto id, quindi l'identificativo di questo li è uguale a titolo, allora gli diciamo che lista li all'indice i punto style punto color sarà uguale al colore per il titolo e quindi qua concateniamo color titolo. Altrimenti lista li all'indice i punto children 0 punto style punto color sarà uguale a color item. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, selezioniamo il menu top. Questo menu non ha un titolo e quindi ovviamente non ci specifica il rigo per modificare il colore del titolo. Modifichiamo soltanto la voce e come vedete al cambio ovviamente cambia anche il colore del nostro menu. Perfetto, ora invece selezioniamo il menu area riservata, modifichiamo il colore delle voci, le impostiamo bianche e lo sfondo lo mettiamo rosso e il colore del titolo lo mettiamo blu. Perfetto, quindi anche questa parte sta funzionando correttamente. Ora vediamo di aggiungere anche la possibilità di specificare il font weight bold, quindi il grassetto per i nostri menu, quindi per le voci e per il titolo, e quindi dopo font size aggiungiamo un nuovo rigo e gli diciamo font weight menu e nel secondo rigo, nel primo TD gli diamo width 20% e inseriamo una input type checkbox, gli diamo name, quindi name uguale a font weight underscore e qua concateniamo il menu id come sempre, gli diamo l'identificativo uguale al nome, quindi id uguale al nome e poi gli diciamo on click set font weight e gli passiamo l'identificativo del nostro menu. E nell'altro TD invece, quindi TD width 80%, gli scriviamo selezionare il checkbox per attivare il
font weight bold. E quindi nell'intestazione del nostro file aggiungiamo anche la funzione set font weight, che prenderà sempre l'identificativo in ingresso. Ci recuperiamo le occorrenze del nostro checkbox, quindi var check sarà uguale a document get element by id font weight id, poi gli diciamo if check checked uguale true, document get element by id, e qua ci va soltanto il nostro identificativo ovviamente, punto style punto font weight uguale bold, altrimenti document get element by id font weight normal. Perfetto, salviamo, premiamo F5, selezioniamo il font weight per il menu top e come vedete la voce è stata ovviamente settata bold. Ora aggiungiamo anche il font family e quindi aggiungiamo un nuovo rigo e qua gli diciamo font family, e nel secondo rigo invece, quindi td colspan 2 aperto e chiuso, definiamo una select, quindi select name font family di menu id, identificativo uguale, e poi gli diciamo on change, quindi al cambiamento, set font family e qua gli passiamo l'identificativo. Quindi chiudiamo la nostra select e all'interno della select definiamo innanzitutto l'option value 0 e gli diciamo selezionare un font family per il menu, option value Verdana e qui scriviamo Verdana ovviamente, poi aggiungiamo il Arial, il Tahoma, il Georgia, il Times New Roman, quindi Times New Romance, e per finire il Trebuch MS. Quindi definiamo un paio di font, poi magari lo possiamo personalizzare aggiungendo l'elenco completo all'interno del nostro database e completando questo menu a tendina con più opzioni. Perfetto, quindi nell'intestazione del nostro file definiamo anche la funzione font family, quindi set font family, recuperiamo il dato
quindi var family sarà uguale a document get element font family dd.value, e poi gli diciamo if family è diverso da 0, quindi dal valore di default, gli impostiamo il relativo font family, quindi document get element by id font family uguale a family, altrimenti gli impostiamo il Verdana di default, quindi document get element by id font family e qua ci scriviamo Verdana. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, selezioniamo il menu top, ci sta spostando e schiacciando il contenuto perché a questa cella non gli abbiamo dato sicuramente la dimensione come nella precedente video guida. TD voilin top, infatti gli diamo anche la larghezza del 35% come nella precedente video guida, quindi premiamo F5, perfetto, quindi riselezioniamo menu top, personalizziamo il font, glielo impostiamo Times New Romance e come vedete ha cambiato il font del nostro menu. Perfetto, ora come ultimo step vediamo di poter settare anche i margini per il nostro menu e per finire il padding del nostro menu. Quindi definiremo un nuovo rigo per il padding e per il margin. Però prima di procedere voglio inserire gli HR per distanziare un attimino le voci e quindi per ogni TR che definiamo, quindi dopo colore sfondo gli mettiamo un HR, font size HR, font weight HR, font family HR, qui lo aggiungiamo se viene generato il font color per il titolo, quindi all'interno della graffa, e per finire aggiungiamo quello per gli item menu. Quindi vediamo un attimino, quindi font, qua abbiamo sbagliato l'HR, dobbiamo mettere sotto lo slider nel font size va qua, perfetto, diciamo che è un attimino un po' più ordinato. Quindi dicevamo che come ultima modifica dobbiamo poter decidere se modificare i margini del nostro menu rispetto al contenitore e poi il padding, ossia la distanza delle voci all'interno del nostro menu. Quindi aggiungeremo un nuovo rigo e gli diciamo margin menu e poi apriamo un TR, apriamo un TD Colspan 2, quindi aperto e chiuso, e al suo interno definiamo la tabella, quindi table class form width 100% e gli aggiungiamo anche style margin top 0 pixel, quindi eliminiamo il margine superiore che abbiamo definito nella classe form e al suo interno apriamo un TR e definiamo le celle per i margini. Quindi nel primo TD width 12%, aperto chiuso, ci scriviamo top, e nel secondo TD width
13%. Ci aggiungiamo una input, type text, size, lo impostiamo a 2 e gli diciamo anche max length, quindi definiamo il blocco di 2 cifre per l'inserimento dei dati, quindi più di 2 cifre non potremo specificare. Poi gli impostiamo il value uguale vuoto, il name uguale a margin top e qua concateniamo il nostro menu ID. L'identificativo lo impostiamo uguale al nome, quindi id margin top, poi gli diciamo onKeyUp. Una volta che viene rilasciato il tasto per l'inserimento dei dati, gli facciamo fare un set margin, quindi richiameremo questa funzione che prenderà come sempre in ingresso il nostro menu ID, quindi racchiuso all'interno degli APC singoli. Perfetto, quindi chiudiamo il nostro input e chiudiamo il TD. Lo stesso ora facciamo con gli altri margini, quindi top, right, bottom e left. Quindi right, bottom, left. Modifichiamo anche i nomi e gli ID. Quindi salviamo, premiamo F5, selezioniamo il menu top, perfetto, ci ha inserito i nostri input. Quindi nell'intestazione del nostro file definiremo anche la funzione per settare i margini. Set margin, quindi definiamo la funzione, recuperiamo tutti i margini, quindi margin top dd.value, margin right, bottom e left, e poi gli diciamo document get element by d punto style punto margin top uguale a top più pixel. Margin right di right, bottom di bottom e left di left. Quindi salviamo, premiamo F5, menu top, gli aggiungiamo 10 pixel come margine superiore. Come vedete la voce ovviamente è slittata verso il basso perché il nostro menu all'interno del div ha ricevuto un margine superiore di 10 pixel. Impostiamo il destro lo stesso a 10, il sinistro, come vedete si sta spostando di 10,
e poi li impostiamo anche il bottom sempre a 10. Come vedete il div ha ricevuto 10 pixel di grandezza sia superiormente che inferiormente, quindi è stato ingrandito anche il div che lo contiene. Perfetto, premiamo F5 e definiamo la possibilità di specificare anche il padding, e quindi definiremo la funzione setPadding, dove dovremo soltanto modificare il nome della funzione e il nome e l'identificativo delle nostre variabili, quindi qua ci andrà padding e padding, e per l'assegnazione dei valori ovviamente non sarà style margin ma padding. Perfetto, la funzione è stata modificata, non ci resta altro che aggiungere anche il rigo per la definizione del padding, e quindi aggiungeremo un HR e qua ci scriveremo padding menu e modificare tutte le voci, quindi questo sarà padding top, right, bottom e left, e lo stesso agli identificativi. Per finire modifichiamo anche la funzione richiamata, quindi sarà setPadding. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, riselezioniamo il menu superiore, ora andiamo a modificare il padding top, lo impostiamo a 10 e come vedete ha aggiunto come prima 10 pixel come padding inferiore, però ora il nostro menu invece non ha il margine. Perfetto, ora modifichiamo il menu laterale e gli mettiamo margine superiore 0, sinistro 0, e come vedete il margine del menu è già allineato, però c'è questo spazio perché è dato invece dal padding. Ora se diamo il padding left a 0 al nostro menu, come vedete il menu area riservata si è allineato a sinistra. Ora gli diamo 10, superiormente gli diamo 10 e quindi come padding va bene così. Per quanto riguarda invece l'inserimento dei nuovi menu, poi potremo agire con il margine, quindi distanziare i menu l'uno dall'altro. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto. Se vi è piaciuto il mio video lasciate un mi piace, se non siete iscritti al canale iscrivetevi. Nella prossima videoguida vediamo di portare avanti questa sezione, nello specifico salveremo tutti i dati all'interno del nostro database in modo da poterli poi ricaricare anche nella nostra home page.